immaterialità. Il sole si nasconde tra le nuvole e i pini. Sai tu che le stelle componi alla vigilia del buio e nel lieto mosaico le emozioni tramuti in diluvio. Io vivo solo di quelle, che tutto il resto è solo vento, che sfiora l'orecchio e non accorda più i suoni. Ad un passo dalla luce, ad un altro dal buio, non importa il prossimo passo, purché questo lo faccia con gusto nelle immateriali stanze dell'anima. L'esistere. Il vento sgretola emozioni e frantuma, così come i ceppi lasciano intorpiditi nell'aria frammenti di vita mai vissuti, e il ghiaccio scioglie al sorgere del sole mentre sopprime l'emozione. Non cattura gli istanti, non li sfiora, e il soffio li trascina in un torvo sedimento. Cosa mai contemplo? La realtà o l'ignoto che giace alla fonte del desiderio ed onirica ebbrezza, stentando, si disseta. Un entusiasmo senza meta ristagna nella quiete che vado assaporando, ma le bombe sanciscono l'esistere tra pace e guerra. Ed io, deciso a non soccombere, sorpreso, illuso dal pianeta Terra. Le rotaie di Auschwitz. È sparito il vuoto, e il silenzio muore dai carillon, grondanti musica, e dai sogni penzolanti agli angoli dei romanzi appena illuminati dai ceri. Dopo una moltitudine di battiti, di vite aggrovigliate su fiati e corde, ho scorto il rumore sordo delle rotaie, soffocate da un convoglio deserto. Ascoltare più non voglio che echi provenienti da sgomenti lontani, e qui nemmeno una voce ad annunciarne uno sulle fila dei pochi binari. Né partenza né arrivo su questa soglia logorata dal tempo. Dai crocicchi delle coscienze scorrono voci di pianto d'ogni età, come torrenti in piena. E qui si è fermata la corsa, non fu raccolta di melograni, né fioritura di rose. Miniera d'oro. Quegli istanti appena trascorsi alle tue spalle si dileguano, e dalla polvere dei tuoi passi ti implorano, come solerte preghiera d'eremita, di non commettere altra strage. Quegli scheletri innocenti ti sussurrano dalle macerie di anni antefatti che tu per bene hai seppellito sotto la linea d'ombra del dubbio, e gridano: vivi adesso! Mentre tu, kamikaze del tuo scorrere, ti figuri un già morto futuro. Il tempo è una miniera d'oro. Trapestum e Nizza. Questo vento spacca l'abitudine al torpore. Non appassiscono i petali dinanzi ai suoi getti, e nello squarcio di stelle trascorse, come barriere, riemergono i templi. Un altro grido di bimbo si cementa al tuono di una bomba, che la quiete non ode, e muto si staglia tra le linee tese di queste foglie senza colore. Qui il tempo non conosce aggiornamenti, mentre i corpi si avviluppano tra le onde spente di un mare senza nome. A pochi metri da qui io sento, in estasi di bagni, storpiarsi l'emozione. Questo cielo fa da spartiacque alle maree dell'anima e delinea forme contorte. Vorrei tempesta travolger viltà, ma un eco di spari mi distoglie.
se qui non è guerra, dove mai sarà? Non coinvolgeteci. Coro di bimbi. In piedi, tutti attenti, guardate in là, con gli occhi fuori dalle orbite. Questa vostra guerra ci ha rubato i burattini e le bambole, se le portate via la polvere. Non coinvolgeteci nei vostri affari. Noi siamo molto impegnati nel costruire castelli di gioco, cattedrali di fantasia con muri fatti di trottole, altalene colorate e pupazzi che si intrecciano tra loro. Dai nostri cieli non piovono bombe, ma scie luminose di gioia e calano stelle ridenti dagli aquiloni rigonfi di vento che dal nostro cuore proviene. Ci lusinghiamo di essere migliori ad unire bandiere di diversi colori. A noi ce ne basterebbe solo una da far volteggiare uniti in giro tondo. Vi preghiamo, non uccidete il mondo, non coinvolgeteci, poiché non possiamo risolvere i vostri problemi. Non ci riguardano le dinastie e le lotte di potere. Siete come ballerini tesi sulle punte. Basta un niente per farvi cadere. Possiamo solo darvi un consiglio. Osservateci. Guardateci con più attenzione. Non siamo mica perfetti, noi. Piangiamo per un innocuo raffreddore e facciamo capricci per un bagnetto. Ma siamo i più bravi ad abbattere i muri. Non quelli di mattoni e cemento, non distruggendo, ma le barriere che traboccano di rabbia, odio e cupidigia, con armi di speranza e spontaneità. Le vogliamo vedere cadere, gemendo, una dopo l'altra, riverse sulla terra, rigogliosa di primavera. Oggi desideriamo sederci su un letto di fiori per disegnare torri di coscienza che mai soccomberanno. Ci sono rimasti pochi pastelli per farlo. Forse useremo il verde per il domani. Voi invece colorate di bianco la vostra guerra. Questo non è un gioco. Basta, silenzio, tutti giù per terra.